Per la pace che viene da l'alto e per la salvezza delle nostre anime, preghiamo il Signore. Per la pace di tutto il mondo, per la prosperità delle santi chiese di Dio, e per l'unione di tutti, preghiamo il Signore. Per la pace di tutto il mondo, per la salvezza delle nostre anime, preghiamo il Signore. Per la pace di tutto il mondo, per la salvezza delle nostre anime, preghiamo il Signore. Per i nostri governanti e per l'autorità civile di Dio, preghiamo il Signore. E il servo di Dio, Matthew, e la serva di Dio, Jennifer, che ora si fidanzano fra il loro, e per la loro salvezza preghiamo il Signore. Perché siamo concessi a loro dei figli per la continuazione della stirpe, e tutti gli aiuti in vista della salvezza, preghiamo il Signore. Grazie! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.